Canto primo. Avrò avuto giù per su una trentacinquina d'anni. E mi è capitato, dal trovarmi sperso in un macchione scuro, due non c'era verso dal trovare la strada. I tribble in quel macchione fitto e pieno di greppi, che si ci arpenso ma torna la paura. Eppure, per dirvi quel che ci ho trovato buono, var contro ogni cosa di quel che ci vede. Manco il sapriar di come fece a entrarci. Era un ciculì dal sonno e perdette la strada. Fatto sta che alla fine della valle, quella che mi fece tanta paura, trovò un poggio. Gli dette una sbicciata alla cima e vide che c'era da già il sole. Allora, ma rivisi lontano dal sangue tristo che mi era fatto tutta la notte. E come quel che riscappa dal mare senza fogassi e quando bocca dalla riva s'arvolta e aguarda l'acqua d'ua sé pericolato. A così io, col pensiero che ancora fuggiva, m'arvolto a guardare quel posto, d'andua nessuno è tornato mai vivo. Ma posò che ero strac morto, e pu via, arpresa camminanza e gita su per la piaggia. Ma all'improvviso te veda comparina pantera, magrina, ma svelta, con pel tutta macchie, che m'ha fissa senza mose. Intanto io non potevo gì più ananzi, e mi venne fatta più volte dar voltà. Intratanto s'era fatto giorno, e c'era il sole. Insomma, io veda spera bene, ma quel che vide dopo mi fece via un colpo. Veniva incontro un leone che una ghigna rabbiosa e una testa che faceva paura. E poi una lupa secca e alabbracata che chissà quanta gente aveva già fatta soffrire. A vedere sta lupa mi ha preso la paura. Entrate e mi dicette, tu qui in cima ci arrivo. E come qui il carduna la roba, e quando viene il momento di perderla c'è sa fissa e piagne, a così mi sentivo io. Ci va vale dietro, pian piano, in vera il basso e la murigine, e la lupa ne va sempre ananze. Alla fine, giù la piaggia barutle, e fu allora che vidda comparì uno che mi pareva un fantasma. Mi venne fatto di strillaglie, ombra, uomo cos'è, aiutami per carità. E lui mi fece, dice, non sono un uomo vivo, ma sono stato. I miei erano della Lombardia e Mantovane tutti e due. Nascetti che era vivo Cesare e stette da casa a Roma, al tempo d'Augusto, quando ancora la gente credeva di Santo De Coccio. Fece il poeta e ho raccontato la storia del fiol d'Anchissi che venne da Troia dopo che la bruciarono. Ma tu che sei giù a fa? Perché invece un cima al poggio che lassù è una bellezza? Ah, tu sei Virgilio, tant'has nominato, gli ha rispondete, e il più onorato e il meglio di tutti i poeti. Sapeste quanto ho studiato e con che gusto il tuo libro. Tu sei il mio maestro e il mio autore, e da te ho appreso lo stile che mi ha fatto onore. Ma il vesta bestiaccia che mi ha fatto ritornare giù, aiutami a scansarla, famoso saggio, che da me mi fa una paura che mi sento tutta la roba dentro e mi tremo le mani in coppia. Come mi vidi a piagne, mi dicette, tu cocco è da buta strada se te la vuole scamplata da qui, perché sta bestia che ti spaura non lascia passare nessuno e tanto fa che l'ammazza. E poi è inguastita, ne è messa tolla e dopo magnata più fame di prima. Via sa coppia con tante e troppo sarò più e prima che nirà il veltro.
che la farà morire d'oia. Lui la terra ai quadrini ne cerca, ma vuole sapienza, amore e virtù. E ne verrà dalla lì tra Feltro e Montefeltro. Salverà l'Italia, Porella, e per lì a morirne la Camilla, Uriolo, Turno, Nisso, tutta ammazzate. Vedrai che tasta lupa lui farà dei fuochetti e i darà dietro fino a tanto che l'avrà ficcata all'inferno, da dove era scappita. Adè, per ben tu, mi sa che è meglio che ti via da qui. Tu cammina dove io, che ti porterò in tutto il mondo di là, dove sentirei strille e le disperazioni della gente dannata. Vedrai l'anima del purgatorio che aspettano di Gesù verso i beati e se ci tieni a vedere anche il paradiso, ci sarà un'anima meglio la mia a portarci. Che il Padre Eterno da me l'assumo ci vuole perché sono stato un di suoi. Lì luce alla casa e dall'assù comanda ogni cosa e beato da chi può vedere. Allora io i feci, poeta. Tu il Padre Eterno l'hai conosciuto, ma per l'amor di Dio fammi il piacere e portami via da qui. E dopo mi farei vedere la porta di San Pietro e quella gente che dice che tribulo tanto. Allora, luce in cammino e io i gi dietro.